Il Signore avrà di buono sede, ma chi beve dell'acqua che io gli darò non avrà mai più sede. Questo è il giorno che ha fatto il Signore. Ralleghiamoci ed esultiamo. Prendiamo. Benedetto sei tu, Signore del cielo e della terra, che nella grande luce della Pasqua manifesti la tua gloria e doni al mondo la sperando della vita nuova. Guarda a noi i tuoi figli, radunati intorno alla venta di famiglia. Fa che possiamo attingere alle soggenze della salvezza la vera pace, la salute del corpo e dello spirito, e la sapienza del cuore, per amarci gli uni e gli altri come Cristo ci ha amati. Egli ha vinto la morte e vive il regno nei secoli dei secoli anni. Nel nome del Padre, del Signore e dello Spirito di Pazzo. Salute. Salute.